dottor Vincenzo Migalettu, che è il presidente dell'ISL Sardegna Medici per l'Ambiente, un'associazione che ha il grande merito di lottare senza mai stancarsi perché quello che dicevamo in verità alla fine della presentazione, che l'ambiente venga preservato e perché in questo modo le persone che abitano nei vari territori che purtroppo oggi in Sardegna sono quasi sotto attacco o forse proprio sotto attacco possano comunque continuare a vivere in un territorio che almeno conserva le caratteristiche attuali, se non un territorio che se venissero comunque realizzate le bonifiche che alcuni territori comunque richiedono potrebbe notevolmente migliorare. Il dottor Migalettu insieme alla sua associazione ha sostenuto sin dall'inizio, quindi sin dal 2011, la battaglia che il comitato No Progetto Eleonora ha iniziato nel 2011, quando ancora eravamo pochi, ancora il problema non era così conosciuto. l'ISL Sardegna in prima persona il dottor Vincenzo Migalettu ci ha aiutato tantissimo, per cui siamo sempre molto felici di ascoltare le sue parole, la sua preparazione, la sua determinazione e anche la sua instancabilità nel continuare a lavorare sia per noi che siamo interessati da questo progetto, ma anche tutta la Sardegna intera, che comunque, come dicevo poco fa, purtroppo soffre per diverse vertenze, delle quali penso il professor Migalettu farà accenno nella sua presentazione. Grazie Emanuela. La professoressa Rossonna ha finito proprio ricordando quanto in realtà l'ambiente ci restituisca se noi lo trattiamo male, e ovviamente ci restituisce tutto in malattie. Come sapete, appunto, la nostra associazione Doctor for Environment, WISE, International Society Doctor for Environment, è un'organizzazione internazionale presente in 33 paesi del mondo e non a caso siamo anche presenti nel paese Sardegna. Quello che è interessante vedere dopo una carrellata così vasta in tutto il mondo è cercare di controllare, vedere, focalizzare la nostra attenzione su quello che ci succede intorno, perché è sicuramente importante. L'altro giorno, credo in questa aula, forse no, era a Serramano, mi pare, ci fossero dei signori che si chiamavano ideologie socialiste che riproponevano come bisognava in qualche modo vedere con apertura, non con chiusura, questo modello di sviluppo legato alle trivellazioni. E a questo punto io avrei voluto ricordare a questi signori quelli che sono i danni dei vecchi modelli di sviluppo che questi signori negli anni 60 ci hanno proposto. E guardate bene, queste aree blu sono i siti di interesse nazionale per bonifica presenti in Sardegna, sono 445.000 ettari. Quello che succede adesso è, come vedete, queste sono le aree che saranno, e spero mai, interessate da progetti di trivellazione per ricerca di idrocarburi o di gas metano o anche per ricerche geotermiche. Vedete che in qualche modo c'è una condizione di attacco straordinario al nostro territorio. Perché? Perché i vecchi modelli di sviluppo, come avete visto, ci hanno già consegnato che cosa? Un primato in Italia, cioè noi abbiamo circa 445.000 ettari iscritti in siti di interesse nazionale. Io lo dico sempre e poi qualche politico si offende, siamo riusciti anche a superare la campagna dove ben sappiamo che nella gestione dell'ambiente c'è l'interferenza di un'organizzazione malavitosa come la Camorra e noi in qualche modo purtroppo siamo riusciti a far peggio. Ma quello che è importante capire è quello che ci succede. In siti di interesse nazionale per bonifica in Sardegna sono iscritti circa 400.000 abitanti,
circa un saldo su 3 vive in un sito di interesse nazionale. Io vengo da Sassari e da Porto Torres, dove siamo tutti iscritti in siti di interesse nazionale per bonifica, per cui 100 sassaresi e 100 portotorresi su 100 vivono in un sito di interesse nazionale. In Italia un italiano su 10, per cui c'è uno spread di giustizia, c'è una forma appunto di, come lo definirebbe De Marzo, di razzismo ambientale che in qualche modo dovremmo imparare a conoscere, perché è uno dei grossi problemi. Perché questo studio Sentieri dell'Istituto Superiore di Sanità del 2011 ha ben messo in relazione quelli che sono gli inquinanti presenti in questi siti di interesse nazionale con dei decessi per tutte le cause e dei decessi per tumore. Allora iniziamo ad avere confidenza con questo che è il nostro passato progettuale, ma è la nostra attualità ambientale, di quadro ambientale, di quadro di salute. Questo è il sito di interesse nazionale per bonifica di Porto Torres. Come vedete ci sono 141.793 abitanti. Quello che è ben osservabile è che in entrambi i generi c'è un'aumentata mortalità per i tumori del polmone, per tutte le malattie dell'apparato respiratorio, anche acute, e badate bene, per le malformazioni congenite. Questo sta a significare che l'inquinamento agisce particolarmente anche nel feto quando è all'interno dell'utero. Se vi volete sbizzarrire, qui vedete come per legge, quindi non dobbiamo dimostrare niente, esistono degli inquinamenti sia di falda, di sedimento, di pescato, dove sono presenti appunto metalli, benzeni, solventi, idrocarburi policiclici aromatici, idrocarburi alifatici, clorobenzeni, eccetera, quindi non ci facciamo mancare niente. E a questo punto entriamo nei dati. In tutti questi giorni noi abbiamo avuto delle informazioni su quello che era la situazione di Taranto. Probabilmente non abbiamo avuto la stessa attenzione, tranne qualche piccola notiziola sfuggita nella stampa, sulla nostra situazione che è invece peggiore di Taranto. Questo è il rapporto standardizzato di mortalità grezzo, o corretto per deprivazione. Vediamo che negli uomini è di 109, nelle donne di 115, quindi il sesso femminile, come vedete, è più colpito. Quello che è importante è andare oltre questo dato tecnico, questo rapporto standardizzato, e ho calcolato proprio per darvi un'idea cosa significa questo. Vuol dire che in questi anni presi in osservazione, cioè dal 95 del 2002, noi abbiamo avuto 568 morti in più rispetto a quello che ci saremmo dovuti aspettare rispetto a quella che era la media regionale. E di questi 568 morti in più nel sesso femminile, 127 per tumore, che vuol dire 71 morti in più per tutte le cause in un anno, 16 morti in più per tumori in un anno. E badate bene, questo nel sesso femminile, questo sta a significare che la condizione di inquinamento non è limitata solo al perimetro della fabbrica, quindi non è legata solo ed esclusivamente ad esposizioni in ambienti di lavoro, ma è un qualcosa che ha conquistato anche l'ambiente che circonda la fabbrica. Ovviamente anche il sesso maschile non si può discostare da questa problematica. Qui vediamo 389 morti in più per tutte le cause, 86 tumori in più rispetto a quelli che ci saremmo aspettati, 48 quindi morti che potevamo evitare l'anno e 11 all'anno che potevamo evitare per tumori. Se vi ricordate questo tasso, che è 109 nell'uomo, 115
donne. Vi faccio vedere quelli di Taranto, sono 107 e 107, quindi in qualche modo abbiamo superato Taranto. Questo è importante ogni qualvolta che noi andiamo a valutare progettualità, riflettere su quelle che sono state le progettualità che ci hanno già proposto e quelli che sono i danni che noi abbiamo già avuto. A questo punto uno dei problemi che nasce sempre, che io dico sempre, dice: ma si può morire di sviluppo Saras? Perché abbiamo visto che la Saras, come abbiamo visto, è un po' la capofila di tutte queste progettualità, e necessariamente dobbiamo ricordarci allora quello che è il concetto di SIN del Sud, cioè del SIN appunto che interessa il Sulcis, l'Iglesente e il Custinese, all'interno del quale è contenuto anche il SIN, o meglio l'area di Sarroch praticamente, dove abbiamo già sperimentato quelle che sono le attenzioni all'ambiente di una proponente, il progetto SARS, del progetto SARGAS. Non lo chiamo progetto Eleonora perché non mi va. In questo SIN, come vedete, c'è un eccesso di mortalità sia per gli uomini che per le donne, per malattie dell'apparato respiratorio, del tumore per la pleura, e una mortalità, come vedete anche qui, per condizioni morbose perinatali. Quindi anche in questo caso i bambini sono quelli che hanno subito come i grandi. Qui, come vedete, rispetto agli attesi, agli osservati per tutti i tumori e per tutti i tumori del polmone, per il sistema emolinfopoietico, il linfoma non Hodgkin, ci sono sempre più osservati rispetto a quelli che sono gli attesi, e questo ovviamente anche per quanto riguarda la mortalità. Sono studi abbastanza recenti, sono gli studi pubblicati da Bigeni su quello che è il rapporto di salute nelle 18 aree a forte impatto ambientale presenti in Sardegna. Cosa vuol dire? Che noi abbiamo 2 SIN importanti, cioè 2 siti di interesse nazionale per bonifica, però abbiamo complessivamente 18 aree a forte impatto ambientale, dove dobbiamo considerare la presenza appunto anche di siti come possono essere Tossido, Marcomere, Ottana, la Maddalena, che non vengono inclusi. E questo, guardate, non risparmia neanche la capitale della Sardegna, cioè Cagliari, che in qualche modo viene presentata come una capitale da cartolina, con un bel panorama, con il sole, sempre con il sole. Se noi andiamo a vedere quelli che sono le patologie che compaiono con maggiore frequenza nella SL numero 8, che comprende quindi anche Cagliari, abbiamo un rischio relativo che è estremamente alto, è 1,13. Che cosa vuol dire? Paragonandolo a quello che dovrebbe essere il rischio presente in Italia, e quindi Valpadana, Basilicata compresa, noi abbiamo una situazione che ci rende più a rischio per quanto riguarda l'area urbana di Cagliari e anche il comune di Decimobusto. E come vediamo, su quei casi attesi, che dovevano essere 637 per quanto riguarda i casi in linea con quelle che sono le medie della penisola, invece abbiamo 879 casi, quindi 242 casi in più. Quello che è importante vedere è come la densità di questi casi è molto maggiore in questi distretti, che sono appunto i distretti dove abbiamo la Saras, e in particolare abbiamo anche la zona industriale di Macchiareddu con l'inceneritore del Cacice annesso. Abbiamo parlato di bambini. Effettivamente è stato infelice quell'intervento di qualcuno che diceva: ma perché portare i bambini a una discussione scientifica? Ammesso che gli ingegneri della Saras abbiano portato argomentazioni scientifiche. I bambini erano invece più interessati
interessati a questo discorso, erano quelli che in qualche modo avevano il diritto di rivendicare il loro futuro, perché, come vediamo, questo è un lavoro pubblicato da poco, nel febbraio del 2013, che mette bene in evidenza come i bambini di Arborea stavano manifestando la non volontà di diventare purtroppo come i bambini di San Rocco. Bambini di San Rocco che, come vedete, hanno ormai compromesso il loro patrimonio genetico. Questo è uno studio che ha messo a confronto i bambini di San Rocco rispetto ai bambini di Burcei e nei bambini di San Rocco, in particolare nell'epitelio della mucosa delle prime vie aeree respiratorie dei bambini di San Rocco, ci sono delle modificazioni epigenetiche, cioè delle mitigazioni di alcune basi dei cromosomi, ma addirittura dei danni dei cromosomi molto più consistenti. E questo messo in correlazione con quello che è il livello di benzene e dilbenzene presente nei vari siti di San Rocco confrontati con la stessa presenza, o meglio l'assenza nell'aria di Burcei. Quindi in qualche modo non abbiamo dato un futuro a questi bambini, che sicuramente rispetto a quello che è il danno genetico e in particolare il danno epigenetico saranno molto più esposti a qualsiasi tipo di malattia degenerativa, malattia tumorale, e quindi in qualche modo abbiamo pregiudicato quello che era il loro futuro. Quindi andare con le bandierine del no dei bambini di Arborea era un loro diritto che va rivendicato proprio come un diritto fondamentale per l'infanzia. E qui ovviamente ci sono dei dati che sono statisticamente significativi, che non sto a leggervi, è importante che voi afferriate il concetto. A questo punto è evidente che dobbiamo considerare un problema, cioè dobbiamo consapevolizzare quello che appunto, quella che ho lanciato in Sardegna. Poi ho visto che l'ha riportato anche il Fatto Quotidiano, il famoso PV Syndrome, non ha citato l'origine di questa PV Syndrome. In realtà è un qualcosa che, come dicevo sempre, nasce negli Stati Uniti, quando appunto i neri d'America e gli ispanici d'America scoprirono che c'era un atteggiamento razzistico nei loro confronti anche nei confronti del loro ambiente, e appunto questa sindrome è il cosiddetto place in the black's backyard, cioè mettilo nel giardino del nero. È impensabile non collegare questo tipo di atteggiamento agli ingegneri della Saras, che con una sufficienza così guardavano alle migliaia di persone che avevano di fronte e non riuscivano a capire come mai il loro atteggiamento appunto pipi, cioè di metterlo nel giardino del nero, non fosse capito con il valore scientifico che secondo loro dovrebbe avere questa valutazione. A questo punto ci poniamo il problema di capire se in realtà dobbiamo continuare o no a subire quello che io chiamo una forma di razzismo ambientale, e in particolare in questo momento una situazione di mobbing territoriale. Cioè è chiaro che se noi abbiamo già 445.000 ettari che sono stati in qualche modo compromessi, e quindi là noi dobbiamo esigere che esistano delle adeguate politiche di bonifica perché si possa vivere in maniera come dire non compromessa, almeno sul piano della salute oltre che sul piano economico. Non possiamo accettare che ci possano essere altre 43.000 ettari per il progetto Eleonora, 18.000 ettari per il progetto IGIA, addirittura altre 150.000 ettari per tutti quelli che sono i progetti di trivellazione per ricerche geotermiche, nonché poi tutti gli altri progetti che abbiamo visto prospicienti alle coste della Sardegna che interessano il mare. Per cui
è evidente che dobbiamo in qualche modo avere una coscienza di quello che sta succedendo. Il mobbing territoriale è appunto tutto quell'insieme di comportamenti anche violenti, non solo fisicamente ma violenti dal punto di vista per esempio dell'informazione. Noi vediamo a Sassari quanto sia violenta la Nuova Sardegna a censurare quelle che sono le ragioni del no alla chimica verde, quanto sia invece accondiscendente ad accettare tutto ciò che viene passato attraverso il pedine dell'ufficio stampa dell'ENI e quanto certi giornalisti siano assolutamente pronti a supportare queste azioni di marketing. Qualcuno li ha chiamati marchettari, si sono offesi, ma in realtà è una traduzione dall'inglese, cioè collaborare a un'azione di marketing, no? non altro. Quindi capite bene che in qualche modo dobbiamo avere consapevolezza di queste cose. Trivellazioni e rischi sanitari, non mi dilungo, se ne è già parlato abbastanza. Mi interessa però sottolineare un dato che emerge dalla letteratura recente, un lavoro del 2012, per controbattere quello che poi dicono gli ingegneri della sala, cioè dicono ma state tranquilli, mica è un pozzo di lavorazione o di altro, solamente un pozzo di esplorazione. E quello che emerge appunto da questo lavoro che è proprio quella la fase più critica, è la fase dove si possono verificare proprio le aggressioni maggiori, specialmente nelle persone che sono all'interno di mezzo miglio dove si ha il pozzo esplorativo. Quindi ci sono ben documentati degli indici di pericolo subcronico non tumorale, di pericolo di patologie croniche, ma anche poi di patologie di rischio cumulativo per cancro. Le sostanze che vengono appunto messe in relazione a questi pericoli sono il trimetilbenzene, l'oxilene, gli idrocarburi alifatici e il benzene. Quindi questo è quello che sicuramente possono rischiare le bambine che stanno nella immediata vicinanza di quel pozzo solo ed esclusivamente esplorativo, non produttivo. Altra cosa che è interessante, sempre per quanto riguarda le emissioni, e queste sono osservazioni che come EISDE, ma che abbiamo mandato, ma abbiamo collaborato poi con la 3A per dare alcune informazioni appunto dal punto di vista delle ricadute sanitarie. Un altro dato che ci ha lasciato sconcertato è quello che nello studio di impatto ambientale della Saras emergeva. Loro dicono guardate, abbiamo assaggiato in maniera geochimica quelle che sono le caratteristiche del gas che verrà fuori e badate bene, essi stessi, cioè la SAR stessa, hanno individuato la presenza di radon, che è un gas radioattivo che viene fuori diciamo, è l'espressione del decadimento praticamente dell'uranio 238-235 presente normalmente nel terreno, ma che in alcune situazioni, in certi serbatoi sotterranei, può essere rappresentato in maniera maggiore. E badate bene, qua addirittura si danno loro una soglia di anomalia che è di 1280 e fanno la media e dichiarano essi stessi che superano questa soglia di 1741, ma addirittura il valore massimo che loro riescono a ritrovare è come vedete, di 104.000. Che sicurezza ci può dare una situazione del genere? E quindi in qualche modo il problema della radioattività nell'ambito di queste perforazioni sicuramente è un problema che va ben conosciuto. Il radon è un composto gassoso che
è uno dei maggiori responsabili di quelli che sono i tumori polmonari, in particolare una forma particolare che sono gli adenocarcinomi, cioè è un cancerogeno di gruppo 1A secondo la tabella dello IARC, cioè dell'International Agency Research on Cancer. Non mi soffermo sulla questione dell'idrogeno solforato, l'avete già visto, danno una soglia d'allarme di 2 parti per milione, e in realtà già vedete che con soglie molto ma molto più basse abbiamo già bruciori agli occhi, cioè fenomeni irritativi nei confronti delle congiuntive, della mucosa del naso, dei disturbi come appunto mal di testa, disturbi neuropsicologici, ritardi verbali, deficit motori, deficit di coordinazione d'occhi chiusi, riduzione della presa manuale, riconoscimento cromatico, cioè tutti quelli che sono i segni di una neuropatia degenerativa periferica, e ovviamente con valori più alti che nessuno ci dice che non succederanno mai. Abbiamo visto appunto esplosioni, blowout, tutte quelle che sono le possibili risalite con valori più alti. Si possono avere appunto edemi polmonari, intossicazione acuta, danni del sistema nervoso, collasso, paralisi e morte immediata, che è un po' quello che è successo ai poveri operai che nella SARS erano entrati all'interno di alcuni serbatoi. Rischi dei fluidi di perforazione sicuramente sono abbastanza conosciuti. Quello che è importante ricordare è che non sono invece conosciuti quelli che sono le sostanze presenti nei fluidi di perforazione. Quello che si sa è che nel 75% sono sostanze chimiche che hanno effetti irritativi sia sulla cute sia sulle mucose, sulle congiuntive e sulla mucosa dell'apparato respiratorio e gastrointestinale. Nel 40-50% sono delle sostanze che hanno effetti sul sistema nervoso centrale e periferico, sul sistema immunitario cardiovascolare urinario, nel 37% hanno effetti sul sistema endocrino, nel 25% hanno un'azione genotossica e cancerogena. Quindi bene si sa. Allora il problema che ci poniamo è questo: che cosa dobbiamo fare in questo territorio? Abbiamo visto quei 445.000 ettari già compromessi da 20 modelli di sviluppo. Adesso vediamo proposti poco meno di circa 300.000 ettari ancora da compromettere in altri modelli di sviluppo, ma esistono altri meccanismi, esistono altre possibilità di andare oltre quello che è il dato del petrolio. Guardate bene che il problema del petrolio comunque ce lo dobbiamo porre, ma in che termini? Il petrolio, appunto, come diceva la Rossonia prima, ormai è arrivato al fondo del barile, stiamo raschiando il fondo del barile, è qualcosa che non può essere più proposto per quello che può essere un modello di sviluppo futuro. Vi faccio vedere una cosa molto semplice: quanta superficie e quanta resa, ed è importante saperlo qui in Sardegna, dove abbiamo dei limiti precisi. Noi siamo un'isola e l'essere isola molto spesso ci permette di avere una capacità di vivere anche nel nostro intimo quello che è il nostro territorio. Guardate che cosa succede se noi usiamo dei pannelli fotovoltaici con una resa media per produrre 1600 megawatt abbiamo la necessità di impiegare solo ed esclusivamente 70,56 km². Se dovessimo invece ragionare come ragionano quelli dell'ENI e dovessimo produrre invece biomassa per alimentare un inceneritore miserabile da 43,5 megawatt, dovremmo impiegare circa 1200 km². Allora è chiaro che per chi ha il dovere di proporsi come classe dirigente in Sardegna deve in qualche modo avere ben chiaro cosa dobbiamo fare del nostro spazio, se lo dobbiamo fare amministrare agli altri oppure no. Ci sono sicuramente madri di famiglia, persone che amministrano una casa, ma quando mai
noi possiamo permettere che qualcuno venga nella nostra casa e ci dica no, il tinello deve essere solo di 5 metri per 5, la camera da letto di 2 per 3, invece la sala caldaie deve essere di 150 per 150 metri quadri. Non possiamo, secondo me, permettere a nessuno che a casa nostra vengano a decidere quale può essere lo spazio che noi dobbiamo dedicare al nostro vivere. Invece, guardate, l'Eni Power ci dice: guardate, a noi ci servono i cambi, abbiamo già individuato quelle che sono le cosiddette suitable lanes, cioè le zone che sono che ci vanno bene per la produzione di carni, e noi dovremmo regalarvi praticamente la piana della Nurra fino a tutto il Logudoro, addirittura la mia Anglona, e poi la piana Dottana fino a Sevino. Ma siamo matti per un qualcosa che già in Emilia non viene giudicato nell'idoneo quando si deve produrre appunto dei prodotti di qualità come i formaggi, e appunto ci dicono che in quell'area dove c'è il compressorio della produzione del formaggio parmigiano-reggiano questi tipi di impianti non ci devono essere. Invece questi ci chiedono di dedicare buona parte del nostro territorio a questo tipo di impianti. Ma esiste sicuramente una delle banalità che molti dicono: sì, però le rinnovabili come facciamo di notte? Il sole va via, lo sappiamo, il vento può anche abbassarsi perché non c'è più il sole, e vabbè, ma noi abbiamo anche l'idroelettrico, e badate bene che l'idroelettrico è mica di poco conto. Questo è una centrale idroelettrica presente nel centro della Sardegna. Abbiamo visto quali sono le 1600 megawatt da fotovoltaico, sono circa 700 megawatt in più rispetto a quello che il nostro fabbisogno quotidiano adesso, che sono di 900 megawatt. Ma date, abbiamo la possibilità di usare una pila di 340 megawatt, cioè se noi invece di come dire, ogni volta che abbiamo l'esubero di produzione, cioè quel 700 megawatt in più da fotovoltaico, invece che sprecarlo, lo indirizziamo qua in quella che è la stazione di pompaggio di Benzone, possiamo far risalire tutta l'acqua su e poi la facciamo riscendere quando ci serve. E badate bene, noi abbiamo una situazione straordinaria da questo punto di vista. E quello che non è straordinario che cos'è? È la presenza esorbitante di impianti termoelettrici. Noi per i nostri 1000 megawatt, 900.000 megawatt di consumo abbiamo installato in Sardegna 660 megawatt elettrici da oleocombustibile, nella migliore delle ipotesi, se no scendiamo verso il carbone, o ancora peggio verso il TAR, che è il rifiuto praticamente della raffinazione del petrolio della Saras. E quindi in qualche modo dobbiamo cambiare. Vi ripropongo la situazione del mistero di Ottana. Ancora non è stato svelato né dall'ARPAS né da nessuno, no? Vi ricordate che è successo che cosa? Che le pecore di questa piana si sono ritrovate immediatamente da bianche e nere. Non è che abbiamo pregiudizi nei confronti delle pecore nere, anzi alcune volte nel gregge le pecore nere hanno un loro ruolo, però quando è tutto il gregge che diventa nero ci sono dei problemi che non vanno. E quali sono i problemi? C'è stato tutto un battage nei giornali, ma chissà come è successo, ma perché? Forse delle sterpaglie. Peccato che nella lana di queste pecore siano stati trovati degli idrocarburi alifatici. Che cosa era successo? Una cosa che una pratica purtroppo quotidiana per chi
usa e lavora dentro queste termocentrali ad oleocombustibile. Avevano deciso di stappare i filtri come? Collegando la caldaia a oltre 30 bar e cercando in qualche modo di togliere un po' di fuliggine. E ovviamente sapete bene, come abbiamo visto, che gli idrocarburi alifatici non sono cose buone. In realtà noi abbiamo la possibilità anche di lavorare su un qualcosa che è molto ma molto più importante, non solo produrre, come abbiamo visto, in maniera diversa, ma distribuire in maniera diversa. Che cosa vuol dire? Se noi andiamo a vedere adesso le rese, noi di tutto ciò che produciamo come energia, la bellezza del circa il 60-70% lo perdiamo nella distribuzione. Mentre se noi dovessimo avere una rete di distribuzione intelligente, riusciremo ad avere rese e un risparmio energetico fino al 60%. Ma la cosa più assurda, e questo lo ribadisco sempre, che esiste una progettualità europea attraverso quello che è il patto delle isole e il patto dei sindaci, che ci richiede questo, cioè ci dice la Sardegna è una regione, un'isola, che ha le condizioni ideali per sperimentare queste nuove forme di produzione energetica. E invece questa opportunità viene sprecata da chi dovrebbe cogliere queste opportunità, portarle avanti ed essere assolutamente all'avanguardia anche nelle soluzioni di quelle che sono le problematiche al mondo. Ma addirittura, vi ricordate quell'acqua di cui stavamo parlando? L'acqua è il bene, è l'oro del futuro, non sarà il petrolio. Ma la cosa più importante, pochi lo sanno, che l'anno scorso è scaduta la concessione che l'Enel aveva su tutti questi bacini idroelettrici della Sardegna. Avete mai sentito una forza politica, un politico che abbia messo in discussione il fatto che questo bene comune come l'acqua, una volta ritornato in mano alla regione e quindi ai sardi attraverso un ente che si chiama ENAS, Ente per le Acque Sardegna, nessuno si è posto il problema di dire che cosa dobbiamo fare di queste acque. Ma guardate, si può fare tantissimo. Il futuro è l'elettrolisi, il futuro è la possibilità di separare l'idrogeno dall'ossigeno. Guardate, le celle a combustibile hanno una resa che è nettamente superiore anche a qualsiasi altro motore a combustione, quindi potremo essere il futuro. Invece, guardate bene, continuiamo a produrre con tutte quelle schifezze e a esportare. Per cui io vi pongo anche il problema di come mai ancora ci chiedano di produrre energia, cercate metano, cercate petrolio, quando noi già, pur essendo un'isola, stiamo esportando circa il 10% anno. Questi sono i dati del 2012. Ma quello che io faccio sempre ricordare è che, guardate bene, produrre energia non vuol dire benessere. Questa è la Liguria e questa è la Sardegna. Le cito sempre assieme perché noi abbiamo le stesse caratteristiche di popolazione, cioè 1,5 milioni di abitanti la Liguria e 1,5 milioni di abitanti la Sardegna. La Liguria, come ben sapete, è l'apice del triangolo industriale dell'Italia, noi dovremmo essere non so che cosa, eppure vedete che come produzione in gigawattora noi produciamo circa il doppio rispetto alla Liguria, cioè 11.793 rispetto ai 6.614. Ma la cosa più importante è che se noi guardiamo il consumo pro capite 6.628 e lo confrontiamo con quello dei Lombard, noi addirittura consumiamo più dei Lombard e siamo, cioè consumiamo più dei signori Moratti praticamente. Io dissi in quell'incontro con gli ingegneri della SADAS che
le manifestazioni di ostilità che la popolazione di Arborea manifestava erano semplicemente espressioni di consapevolezza di chi aveva smesso di accettare che si azionasse un motore a Milano con il tubo di scarico in Sardegna. La cosa più importante è che nonostante tutto, per cui dicono sì, ma se troviamo il metano, ragazzi miei, abbiamo finito con il caro energia. Guardate bene che pur non esiste un mercato come quello sardo che vada oltre quelle che sono le regole del mercato. Nelle regole del mercato esiste che chi produce molto e consuma poco, a questo punto il prezzo del mercato cala, scende. Invece guardate, noi siamo nell'ambito dell'acquirente unico, che è una delle tante società in cui poi si è divisa l'Enel, sempre quelli che dobbiamo pagare di più. In questo dato, mentre a Milano si pagava 20 euro a megawattora, in Sardegna si stava pagando oltre 120 euro a megawattora. Ma la cosa più importante è che quando c'è stata la crisi dopo il 2008 c'è stata una riduzione del prezzo e si è andati per esempio sino a un prezzo medio di 51,82 euro a megawattora in Italia, con l'eccezione, badate bene, della Sardegna, che continua invece a pagare anche in quelle circostanze l'88,92 euro a megawattora, pur esportando l'energia. Se non ci fosse convenienza a questo punto, come mai la dobbiamo esportare se costa poi tanto? E questo ce lo spiega ovviamente Catricalà, perché noi la paghiamo tanto, perché buona parte di quei 900 megawatt che noi consumiamo sono appannaggio dei signori che propongono appunto il progetto Sargas ad Arborea. E perché? Perché godono di quello che è un incentivo statale, che è il CIP6 cosiddetto. L'anno scorso hanno guadagnato solo poco meno di $500 milioni da questo CIP6, ma non è che l'abbiano guadagnato, ci hanno chiesto di metterci la mano in tasca perché noi pagassimo questo miliardo, questo $500 milioni. Per cui è evidente che il problema principale è questa distorsione del mercato, ma lo dice Catricalà, che era l'autority per l'energia, che dice appunto come uno dei problemi della distorsione alla concorrenza è la presenza di queste energie da fonti assimilate, che non sono fonti rinnovabili. È un'invenzione tipicamente italiana, cioè quello di assimilare alle rinnovabili anche le sporcizie. Vi dico un'ultima cosa, quando dicono sì, ma se troviamo il metano abbassiamo i prezzi, ma come? La Sardegna ha prodotto GPL per mezza Italia attraverso la Saras e questi guai nel 2010 sono stati sanzionati dall'autority perché qualcuno, mi dicono a Sassari, aveva cascettato, cioè aveva svelato quello che c'era dietro, cioè avevano detto che avevano fatto cartello per poter aumentare i prezzi qui in Sardegna, per cui noi che producevamo il GPL nel nostro territorio eravamo costretti a pagarlo il doppio rispetto a quello che era il prezzo del GPL che veniva poi portato in terraferma. E poi mi fermo su un qualcosa. È chiaro che non c'è una convenienza economica, ma io mi preoccupo anche per loro, io mi preoccupo anche per la Saras. C'è un bellissimo lavoro che ha pubblicato recentemente, il mese scorso, Nicola Stern, che è un economista estremamente importante, è stato il ministro dell'economia durante lo scorso governo in Inghilterra e che ha posto il problema che è inutile continuare a cercare fonti fossili perché solamente 2/3
di queste fonti fossili potranno essere bruciate, perché ci sono degli accordi internazionali che non permettono più di andare oltre una certa quantità di combustione di anidride carbonica e di produzione di anidride carbonica. E quindi necessariamente che cosa propone? Lui è un economista e quindi si pone il problema, che è quella della bolla del carbonio. Che cosa vuol dire? Che tutti i finanziamenti che i loro signori hanno dalle banche per cercare tutti questi pozzi di petrolio poi alla fine non potranno essere più restituiti, perché ci sarà quella che si chiama appunto una situazione di carbone che non può essere più portato a combustione, per cui dobbiamo anche preoccuparci per le sorti economiche della Saras. Vi ringrazio.